Sono nato al di qua di questi fogli, lungo un fiume. Porto nelle narici il cuore di resina degli abeti, negli occhi il silenzio di quando nevica, la memoria lunga di chi ha poco da raccontare. Il nord e l'est, le pietre rotte dall'inverno, l'ombra delle nuvole sul fondo della valle sono i miei punti cardinali. Non conosco la prospettiva senza dimensione del mare. E non era l'Italia del '70, chiusa forte, ma una bolla. Minuti raddensati in secoli nei gesti di uno stare fermi nel mondo. Cose che avevano confini piccoli, gli orti poveri, le cataste di ceppi che erano state un eco di tempo in tempo rincorsa, di falda in falda, dentro il buio. E il gatto che si stende in questi posti, sulle lamiere di zinco, alle prime luci di novembre, raccoglie l'aria di tutte le albe del mondo. Come i semi dei fiori portati come una nevicata leggera, ho sognato di raggiungere i miei morti, dove sono le cose che non vedo, quando si vedono Amerigo, devoto a Gina, che cantava a voce alta alla messa di Natale, il tabacco comprato da Alfredo e Rino, che sapeva di stallatico, uomini, donne, scampati al tiro della storia, quando i nostri aliti di bambini scaldavano l'inverno, e di là, dalle montagne azzurrine, di là dai muri, oltre gli sguardi delle guardie confinarie, un odore di cipolle e di industria pesante premeva la parte di un'Europa tenuta insieme da chiodi ritorti e bulloni, martelli e chiavi inglesi. Il futuro non è più quello di una volta. È stato scritto da una mano anonima, geniale, su di un muro graffito alla periferia di Udine. Il futuro è quello che rimane, ciò che resta delle cose convocate, nello scorrere dei volti chiamati, aggiungo io. E qui, mentre intere città si muovono sulle piste ramate degli hardware e il presente irrompe con la violenza di un tavolo rovesciato, mio padre torna per sempre nella sua cerata verde, bagnata dalla pioggia, e schiude ai figli il suo sorridere come fosse eternamente schiuso. Se siamo ancora cosa siamo stati, io sono lo stare di quell'uomo bagnato dalla pioggia, che portava in casa un odore di traversine e ghisa e, qualche volta, la gola di chiusaforte allagata dall'ombra si raduna nei miei occhi, da occidente a oriente, piano piano, a misura del passo del tramonto, bianco. E anche se le voci del mondo si appuntiscono e qualcosa divide l'ombra dall'ombra, meno solo mi pare di andare, premendo un piede dopo l'altro, secondo la formula del luogo, dal basso all'alto, seguendo una salita.